Gli incontri di Mamma Natuzza con le anime del purgatorio. Salve a tutti carissimi, oggi voglio parlarvi di Mamma Natuzza. Il suo nome era Fortunata Evolo, ma da tutti era detta Natuzza, che è stata una mistica e una veggente vissuta tra il 1924 ed il 2009. Natuzza, nel corso della sua vita, fece una serie di esperienze soprannaturali e religiose. Infatti, ella ebbe diversi colloqui e dialoghi con la Vergine Santissima e ebbe occasione anche di parlare con Gesù, vedeva l'angelo custode, il proprio, ma anche quello delle altre persone, e ebbe fenomeni di emoscrittura, cioè praticamente sul suo corpo si materializzavano tutta una serie di segni, in genere dei segni della croce, praticamente anche il volto di Gesù, che venivano dipinti praticamente dal sangue di Natuzza stessa, che a cui misteriosamente apparivano sul suo corpo, e poi questi disegni in qualche modo che sgorgavano da delle ferite che si aprivano sul corpo di Natuzza, a un certo punto andavano soggetti alla formazione di alcune croste. E Mamma Natuzza, nel corso della sua vita e di queste sue esperienze soprannaturali, come accadeva e accade spesso a molti mistici, ebbe anche degli incontri con le anime del purgatorio. Si badi però che Mamma Natuzza assolutamente non evocava né invocava le anime del purgatorio. Mamma Natuzza riceveva delle visite da parte delle anime del purgatorio che le facevano delle rivelazioni molto importanti. In genere chiedevano preghiere, suffragi per la loro anima. Mamma Natuzza si offriva anche di soffrire con queste anime del purgatorio per abbreviare la loro permanenza nelle fiamme del purgatorio e per accelerare la loro ascesa nel paradiso. Ella molte volte, ecco, veniva derisa a causa della testimonianza che ella dava di aver visto queste anime del purgatorio, e tuttavia ella non si scoraggiava, ma riteneva cosa urgente trasmettere ai parenti le richieste dei defunti per la salvezza dell'anima stessa. Mamma Natuzza aveva in continuazione delle visite da parte delle anime del purgatorio, le quali però non le apparivano solo in determinati giorni particolari, in particolare tutti i venerdì dell'anno e tutti i giorni della Quaresima, dal giorno delle ceneri al sabato santo. Le anime del purgatorio smettevano di apparire a Mamma Natuzza, mentre negli altri giorni le apparivano a qualsiasi ora del giorno e della notte. I defunti Natuzza li vedeva vestiti come tutti gli esseri umani e chiedeva loro anche notizie per conto di persone che magari volevano sapere di altri loro parenti che si trovavano nel purgatorio. Le anime, in base ai racconti che fa Mamma Natuzza, avevano l'abitudine di pregare insieme ai loro cari e anche per i loro cari, e gli angeli custodi dei parenti delle anime comunicavano a queste anime tutte le necessità, insomma, che avevano i parenti ancora in vita. Le anime, secondo Mamma Natuzza, soffrono molto per il male che continuano a commettere in vita i parenti.
E dopo un periodo di atroci sofferenze, una volta scontata la pena, queste anime sono trasferite su un prato verde. Si tratta, di un luogo di meditazione e di preghiera, e poi vengono portate nel cosiddetto prato bianco. Qui, ci rimangono dai 15 ai 30 giorni e qui ricevono la visita di Gesù. Dopo, un po' di tempo, appunto che può variare dai 15 giorni a 1 mese, le anime del purgatorio sono finalmente ammesse ad all'assunzione, insomma all'ascensione, in paradiso. Secondo, i racconti di Natuzza, molto spesso le anime tornano oppure si fermano, per fare penitenza nei luoghi dove hanno vissuto o peccato e, visitano, i loro parenti, quali però non possono vederle perché, si mantengono queste anime invisibili alla loro vista. E quando hanno superato la fase di maggiore espiazione delle loro colpe, le anime del purgatorio possono anche sostare nelle chiese. Natuzza tuttavia non riceveva soltanto la visita, di anime del purgatorio, ma anche, di anime del paradiso che le descrivevano il paradiso, ma anche anime che, dell'inferno che le descrivevano l'inferno. Secondo la testimonianza, di Natuzza, il purgatorio è sicuramente, il luogo più affollato rispetto all'inferno e al paradiso. Mamma Natuzza ha raccontato, diverse testimonianze di incontri che lei ha avuto con delle anime del purgatorio. In particolare, praticamente, mamma Natuzza, ha, raccontato, di come praticamente, sofferenze del purgatorio, siano molto pesanti da sopportare. Una volta le capitò di vedere un defunto e le chiese dove si trovasse e questo defunto rispose di essere un'anima del purgatorio, però mamma Natuzza incominciò a dubitare perché lo vedeva molto sereno e tranquillo e l'anima purgante, ribadì invece che si trovava tra le fiamme del purgatorio e che se le portava con sé ovunque andasse. E mentre proferiva queste parole ella lo vide avvolto dalle fiamme, ma, pensando che si trattasse di una sua allucinazione, Natuzza gli si avvicinò, ma venne investita dal calore delle fiamme che le procurarono una ustione alla gola e alla bocca che le impedì di nutrirsi normalmente per ben 40 giorni e fu costretta a rivolgersi alle cure, di un medico. Inoltre praticamente ella non vide soltanto, le anime del purgatorio, ma vide anche un'anima dell'inferno, la quale le disse: sono dannato. Dite a tutti che facciano penitenza, che facciano penitenza. Oh, come vorrei poter tornare sulla terra per fare penitenza." Natuzza vide anche molte anime della Chiesa sofferente, e un giorno, vide l'anima, di un giovane, scomparso da poco che si servì di Natuzza per inviare un messaggio ai suoi genitori. Ecco quanto disse questo giovane a Natuzza: "È triste non essere santi. E voi, cari, approfittate del vostro dolore per farvi santi. Lo vuole Gesù e lo voglio pure io. Oh, cari, non fatevi degli scrupoli se qualche volta mi rivolgevate rimproveri. Erano meritati. Io ero buono, ma non come dite voi.
È bello amare Dio, ma questo si comprende solo quando si è nell'aldilà, perché sulla terra non è facile comprendere ciò. Io non soffro. L'unica sofferenza è l'attesa che da un giorno all'altro possa raggiungere il paradiso. Il corpo è morto, ma lo spirito è vivo ed è sempre vicino a voi. Sorridete come sorrido io. Invece, un'altra anima apparve, a Natuzza e le confessò di essere stato in vita un appartenente alla massoneria e di essere morto senza aver voluto i sacramenti. Disse quest'anima a Natuzza: "Soffro, per me non c'è speranza, sono condannato al fuoco dell'inferno, sono per me sofferenze atroci, spaventose." Natuzza riteneva che coloro che fossero destinati al purgatorio, una volta apparsi, la richiesta che le facevano era quello di chiedere ai loro parenti di fare preghiere, elemosine, suffragi, soprattutto sante messe, affinché fossero loro abbreviate le pene. Il purgatorio, diceva mamma Natuzza, che non era un posto particolare, ma uno stato interiore dell'anima che fa penitenza. E spesso questa penitenza viene compiuta nelle stesse case che le anime hanno abitato durante la vita. Le anime del purgatorio vogliono soprattutto celebrazioni di sante messe in loro memoria e in questo modo esse sottolineano l'infinito valore del sangue di Cristo Redentore per la loro purificazione e la loro salita al paradiso. Ah, quante anime, purtroppo, quante persone ancora in vita hanno perso completamente il senso del peccato. Quindi è necessario recuperare questo senso del peccato per poter fare penitenza dei propri peccati già fin sulla terra. A questo proposito mamma Natuzza diceva: la sofferenza, i patimenti che noi patiamo qui durante questa nostra vita terrena devono essere accettati in pace. Chi li accetta si guadagna il santo paradiso. Invece di fare 10 anni di purgatorio, fa il suo purgatorio sulla terra e una volta morto se ne va direttamente in paradiso. Una suora diede questa testimonianza su mamma Natuzza. Ho chiesto molte volte a Natuzza dei miei parenti defunti. Quando le ho domandato di mia madre, mi ha detto subito con un'espressione di gioia: "È in paradiso, era una santa donna." Ma quando le domandai di mio padre mi disse: "La prossima volta che venite vi darò la risposta." Quando rividi Natuzza mi disse: "Il 7 ottobre fate celebrare una messa per vostro padre, perché salirà in paradiso." Rimasi profondamente colpita da queste sue parole, perché il 7 ottobre è la festa della Madonna del Rosario e mio padre si chiamava proprio Rosario. Non compresi come avesse fatto Natuzza a dirmi che mio padre sarebbe salito in paradiso. Ella non conosceva neanche il nome di mio padre. Ma quel giorno mio padre effettivamente salì in paradiso.
una povera Clarissa defunta apparve a mamma Natuzza e le disse di recitare molte preghiere per abbreviare e di far celebrare molte messe per abbreviare la permanenza delle anime in purgatorio. Un giorno lo stesso Gesù apparve a Natuzza e Natuzza gli chiese: mio Signore Gesù, quali sono i vostri disegni, i vostri progetti? E Gesù le rispose: di portarmi le anime, perché io non voglio perdere nessuna anima. Io mi sono immolato sulla croce per salvare il mondo, per salvare tutte le anime, non ne voglio perdere una. Tu stessa, Natuzza, dici che vuoi 100 anni di purgatorio per salvarle tutte. Ed io ti ho dato una vita complicata, non volutamente per farti soffrire, ma è il mondo che ti fa soffrire. Come tutti gli uomini della terra chiedono un conforto all'amico o all'amica, così io mi sono appoggiato a te per un aiuto, per un conforto. Ti ho scelta come amica mia, come un'amica forte, un'amica che non è capace di dire di no, un'amica che dice sempre di sì. E se un giorno non vengo a visitarti con il sorriso, tu stai male, perché ti vengono i sensi di colpa. Ed ecco la testimonianza di una madre che purtroppo perse il figlio prematuramente. Disse questa madre: quando mi recai per la prima volta da Natuzza dopo la morte di mio figlio, ella mi disse: vostro figlio è in un luogo di penitenza, beato chi può andare in purgatorio, perché ce ne sono di anime che vanno all'inferno, ma ha tanto bisogno di suffragi. Io allora feci celebrare molte messe e quando tornai da Natuzza ella mi disse: vostro figlio non ha bisogno di niente, basta tutto quello che avete fatto. Io non l'avevo informata di quanto avevo fatto per mio figlio. Il 7 dicembre, vigilia dell'Immacolata, dopo la novena, io ritornavo a casa mia accompagnata da una mia amica. In chiesa avevo pregato Gesù e la Madonna dicendo loro: oh Gesù mio, Madonna mia, datemi un segno quando mio figlio entrerà in paradiso. Giunta vicino a casa mia, mentre stavo per salutare la mia amica, di colpo vidi nel cielo, sopra la casa, un globo luminoso della grandezza della luna che si muoveva ed in pochi secondi disparve. Il 30 dicembre successivo mi recai con mia figlia da Natuzza. Le narrai il fatto ed ella mi spiegò così: era una manifestazione di vostro figlio che entrava in paradiso. Natuzza, prima di questo episodio, mi aveva sempre assicurato che mio figlio stava bene, tanto che se io lo avessi visto nel posto dove stava, gli avrei certo detto: figlio mio, stai pure là, e che pregava sempre per me. Quando io dicevo a Natuzza: ma non aveva ancora fatto la cresima, ella, avvicinandosi a me e parlandomi col volto come fa con la lucentezza dei suoi occhi, mi rispondeva: ma era puro di cuore.